Un super savio manda al tappeto il grifone grazie ad un assalto in uno stato di grazia. Gli ospiti dominano e vincono 4-1. Una partenza a mille all'ora di ragazzi di Picrucci che si fanno vedere già al terzo minuto con questa bella progressione a liberare il destro di Cimei. Lombardo attento ferma tutto sul suo palo. Dall'altra parte i rossoblù rispondono con Tavolini. Grande azione sulla destra e poi palla al centro a cercare Silvestri che per centimetri non impatta il pallone. Alla mezz'ora il Savio mette la freccia, ancora da fallo laterale, stavolta è Visenti a cercare Cimei al centro dell'area che in qualche modo tocca e manda sul secondo palo, poi corsa liberatoria per festeggiare sotto lo spicchio dei suoi tifosi. Grisari e compagni vogliono sfruttare fino in fondo il momento, qui è proprio il capitano a dare inizio a una bella triangolazione che porta al tiro di Colucci, fondamentale alla chiusura di Pietrolati. Ad un passo dal duplice fischio il grifone prova a regalarsi un'altra ripresa, fantastico Martinangeli nel neutralizzare la punizione di Vanni e poi a negare il tapin di Silvestri. Pronti via nel secondo tempo e Pietrolati a terra Grisali in area, assalti dal dischetto non sbaglia e dà il via alla propria festa personale, esultanza alla Bellingol per lui. Il grifone però ci crede ancora e per riaprirla si affida al mancino di Vanni, a Martinangeli battuto stavolta la traversa a dire di no al fantastico tiro del numero 3. Non c'è un attimo di respiro, il Savio è già dall'altra parte, dove Colucci riesce ad imbucare per Asselti, controllo e conclusione verso il palo lontano, un gol stupendo! Gli ospiti non si fermano, al 28esimo calano il poker. Saggio fa quello che vuole, poi appoggia di nuovo al suo numero 10 che dal limite dell'area disegna un'altra conclusione con il compasso. Asselti prende per la mano i suoi e li accompagna verso i 3 punti. Nel finale una magra consolazione per il grifone che si conquista così il calcio di rigore. Vanni chiude i conti col destino e accorcia le distanze e finisce 4.